Les Lezione Les Lezione Les Lezione Les Lezione Ball Palla Ball Palla Ball Palla Ball Palla Worden Essere Worden Essere Worden Essere Worden Essere State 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 Amico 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 A Partire Dal Blai Lieto Blai Lieto Blai Lieto Blai Lieto Goed Opening Goed Benny Goed Bene Goed Bene T comum T Ciao. Tir. Qui. Tir. Qui. Tir. Qui. Tir. Qui. Les. Lezione. Les. Lezione. Ball. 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 Palla. Worden. Essere. Worden. Essere. Stad. Città. Stad. Città. Friend. Amico. Friend. Amico. Van. A partire dalle. Van. A partire dalle. Blij. Lieto. Blij. Lieto. Goed. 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 Bene. Hallo. Ciao. Hallo. Ciao. Tir. Qui. Tir. Qui. Qui. Come. Vu. Come. Vu. Come. Vu. Come. Ec. Io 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 Vorstellen Introdure Vorstellen Introdure Vorstellen Introdure Vorstellen Introdurre. Permettere. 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 Look. Simpatico. Simpatico. Look. Simpatico. Leuk. Simpatico. Spelen. Giocare. Spelen. Giocare. Spelen. Giocare. Wetenschap. Scienza. Wetenschap. Scienza. Wetenschap. Scienza. Wetenschap. Scienza. Zien. Vedere. Zien. Vedere. Zien. Vedere. Zien. Vedere. Vedanken. Grazie. Vedanken. Grazie. Vedanken. Grazie. Nar. A. Nar. A A A A A Come Hoe Come Ik Io Ik Io Voorstellen Introdurre Voorstellen Introdurre Laat Permettere Laat Permettere Leuk Sympatico Leuk Sympatico Spelen Giocare Spelen Giocare Wetenschap Scienza Wetenschap Scienza Zien Vedere Zien Vedere Bedanken Grazie Bedanken Grazie Naar A Naar A Omhoog Sou Omhoog Sou Omhoog Sou Omhoog Sou Wij Noi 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 Welcome Benvenuto Welcome Benvenuto Welcome Benvenuto Welcome Benvenuto Tu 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 Brur Fratello Brur Fratello Brur Fratello Brur Controllere Dai Dione ConsCER Alejandro Controllere Dione Controlleren Dione Zine Classe classe come venire venire excusa venire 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 tu broer fratello broer fratello controleren dai un'occhiata controleren dai un'occhiata classe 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 komen venire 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 excusa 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 for per for per heaven avere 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 l'uomo luister ascolta luister ascolta luister ascolta luister ascolta midden mezzo ochtend mattina ochtend mattina ochtend mattina ochtend mattina moeder madre burer madre burer burer madre mission perdere mission perdere mission perdere mission perdere il Deren tutti il Deren tutti il Deren tutti il Deren tutti voi ciao voi ciao voi ciao voi ciao Meself Mestissa Meself Mestissa Meself Mestissa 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 En En E En E En E E Heben Avere Heben Avere Luister Ascolta Luister Ascolta Midden Mezzo Midden Mezzo Ochtend Mattina Ochtend Mattina Mooder Madre Mooder Madre Missen Perdere Missen Perdere Iedereen Tutti Iedereen Tutti Moi Ciao Moi Ciao Meself Mestissa Meself Mestissa En E En E Nam Nome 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 Nuo Nuovo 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 Imaginare GAT BUCO GAT BUCO GAT BUCO GAT BUCO SOLIDO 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 YORK VESTITO YORK VESTITO YORK VESTITO YORK VESTITO ARTIST ARTISTA ARTIST ARTISTA ARTIST ARTISTA ARTIST ARTISTA VERDER AVANTI VERDER AVANTI VERDER AVANTI VERDER GEHEM GEHEM SEGRÉTO GEHEM SEGRÉTO GEHEM SEGRÉTO GEHEIM SEGRÉTO Sottrarre. Naam. Nome. Nome. Nuovo. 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 Stel je voor. Imaginare. Stel je voor. Imaginare. Gat. Boeke. Gat. Boeke. Solide. Solido. Solide. Solido. Jurk. Vestito. Jurk. Vestito. Artiest. Artista. Artiest. Artista. Verder. Avanti. Verder. Avanti. Geheim. Segreto. Geheim. Segreto. Oftrecken. Sottrarre. Oftrecken. Sottrarre. Cleric. Impegato. Impegato. Cleric. Impegato. Cleric. Impegato. Groot. Grande. Groot. Grande. Grande. Groot. Groot. Grande. Bakken. Friggere. Bakken. Friggere. Bakken. Friggere. Hamburger. Hamburger Mure Parete Niemand Niemand Altfinden Inventare Populare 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 Eenvoudig Semplice Eenvoudig semplice semplice clerk impiegato clerk impiegato groot grande groot grande bakken friggere bakken friggere hamburger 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 het verlof partire het verlof partire muur parete muur parete niemand nessuno niemand nessuno uitvinden inventare uitvinden inventare populair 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 populare eenvoudig semplice eenvoudig semplice helm casco helm casco helm casco helm casco com tot rust com tot rust rilassare reserven raserven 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 scorta reserve scorta bovenstand sopra bovenstand sopra bovenstand sopra bovenstand sopra meaning opinione meaning opinione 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 me ins essere d'accordo me ins essere d'accordo me ins essere d'accordo me ins essere d'accordo violenta combattimento combattimento posto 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 casco com tot rust rilassare reserve scorta reserve scorta bovenstaande sopra bovenstaande sopra opinione opinione opiniones essere d'accordo essere d'accordo violento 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 strijd combattimento strijd combattimento plaats posto plaats posto uitgliden scivolare uitgliden scivolare bront fuoco bront fuoco bront fuoco bront fuoco orgoglioso part cavallo part cavallo part cavallo part cavallo biblioteca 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 schil differenza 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 Verschil Differenza Iets Nulla Iets Nulla Iets Nulla Iets Nulla Vrijwilliger Volontario Vrijwilliger Volontario Vrijwilliger Volontario Vrijwilliger Volontario Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Rij Riga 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 Fuoco Trots Orgoglioso Trots Orgoglioso Paard Cavallo Paard Cavallo Biblioteca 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 Verschil Diferenza Verschil Diferenza Iets Nulla Iets Nulla Vrijwilliger Volontario Volontario Verbassingwekkend Stupefacente Verbassingwekkend Stupefacente Rai Riga Rai Riga Gebouw Construzione Gebouw Construzione Fluisteren Fluisteren Sussurro Fluisteren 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 Sussurro Fluisteren Sussurro Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Activity Activityt Aktivityt Nachtivityt Activityt Aktivityt Aktivityt Activityt Activityt Informazione, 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 programma, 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 tabell, grafico, tabell, grafico. Tabel Grafico Tabel Grafico Gezont Salutare Gezont Salutare Gezont Salutare Gezont Salutare Emmer Secchio Emmer Secchio Emmer Secchio Emmer Secchio Tai Difficile Tai Difficile Tai Difficile Tai Difficile Malte Pasto Maaltijd Pasto Maaltijd Pasto Maaltijd Pasto Fluisteren Sussurro Fluisteren Sussurro Nogsteeds Ancora Nogsteeds Ancora Activiteit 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 Actività Informatie Informazione Informatie Informazione Programma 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 Tabel Grafico Tabel Grafico Grafico Gezond Salutare Gezond Salutare Emmer Secchio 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 Tai Difficile Tai Difficile Malte Pasto Malte Pasto Furspilling Rifiuto Refuto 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 Fers Fresco Fers Fresco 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 Sorg Cura Sorg Cura Sorg Cura Sorg Cura Noio Ambiente Noio Ambiente Noio Ambiente Noio Ambiente utstegend, eccellente, utstegend, eccellente, utstegend, eccellente. Verontreinigen, inquinare, vincere, winnen, vincere, winnen, vincere, winnen, vincere, winnen. Vincere, gezondheid, salute, gezondheid, salute, hoofd, principale, hoofd, principale, hoofd, principale. Ingenieur, ingegnere, thurspilling, rifiuto, thurspilling, rifiuto. Fers Fresco Fresco Zorg Cura Zorg Cura Milieu Ambiente Milieu Ambiente Uitstekend Excelente Verontreinigen Inquinare Winnen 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 Gezondheid Salute Hoofd Principale Hoofd Principale Ingenieur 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 Pilote Pilota Pilote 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 Attore Vetenschapper Scienziato Engel Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Angelo Forebuilt Esempio Forebuilt Esempio Forebuilt Esempio Forebuilt Esempio Soldat Soldato Soldat Soldato Soldat Soldato Soldat Soldato Tukonst Futuro Tukonst Futuro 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 Natura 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 Fabric Pianta Fabric Pianta Fabric Pianta Fabric Pianta Airbic Rispetto Airbic Rispetto Airbic Rispetto Airbic Rispetto Pilote Pilota Pilote Pilota Actore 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 Wetenschapper Scienziato Wetenschapper Scienziato Engel Angelo Engel Angelo Forbuilt Esempio Forbuilt Esempio Soldat Soldato Soldat Soldato Tukomst Futuro Tukomst Futuro Natura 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 Fabric Pianta Fabric Pianta Airbic Rispetto Airbic Rispetto Ros Rosa Ros Rosa Ros Roos Roze Rosa Groote Tanya Groote Tanya Groote Tanya Groote Tanya Pakhuismeester, Bottegaio. Recycleren, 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 Recycleren. Recycleren, Recycleren, Soms, Qualque Volta, Soms, Qualque Volta, Soms, Qualque Volta, Doorgans, Generalmente, Doorgans, Generalmente. Doorgans, Generalmente. Verleden, Passato. Verleden, Passato. Verleden, Passato. Verleden, Passato. Zakeman Uomo d'Affari Zakeman Uomo d'Affari Zakeman Zakeman Uomo d'Affari Regisseur Direttore Regisseur Direttore Regisseur Direttore Regisseur Direttore Vechter Combattente Vechter Combattente Vechter Combattente Vechter Combattente Roos Rosa Roos Rosa Groote Taglia Groote Taglia Pakhuismeester Bottegaio Pakhuismeester Bottegaio Recycleren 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 Soms Qualque volta Soms Qualque volta Doorgaans Generalmente Doorgaans Generalmente Verleden Passato Verleden Passato Zakeman Uomo d'Affari Zakeman Uomo d'Affari Regisseur Direttore Regisseur Direttore Vechter Combattente Vechter Combattente Programmeur Programmatore Programmeur Programmatore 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 Advocat Avvocato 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 Wincocentrum Centro commerciale Wincocentrum Centro commerciale Wincocentrum Centro commerciale Wincocentrum Centro commerciale Clic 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 click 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 com ciotola com ciotola com ciotola com ciotola l'ach ridere l'ach ridere l'ach ridere l'ach ridere ma in here signore ma in here signore ma in here signore sapone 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 trojan gettare trojan gettare trojan gettare trojan gettare huilen piangere huilen piangere huilen piangere huilen piangere programmeur programmatore programmeur programmatore advocaat avvocato advocaat avvocato winkelcentrum centro commerciale winkelcentrum centro commerciale clik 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 com ciotola com ciotola lach ridere lach ridere ma in here ma in here signore ma in here signore zeeb sapone zeeb sapone trojan gettare trojan gettare huilen piangere huilen piangere lawaai rumore lawaai rumore lawaai rumore lawaai rumore ijverig diligente ijverig diligente ijverig diligente ijverig diligente weer tempo meteorologico weer tempo meteorologico weer tempo meteorologico weer tempo meteorologico Dir. Animale. Dir. Animale. Dir. Animale. Dir. Animale. Nuvoloso. Mist. Nebbia. Mist. Nebbia. Mist. Nebbia. Mist. St. Nebbia. Symbolo. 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 Vintoso Banana Banana Dopper Coraggioso Dopper Coraggioso Dopper Coraggioso Dopper Coraggioso Lavae Rumore Lavae Rumore Eiferig Diligente Eiferig Diligente Weer Tempo meteorologico Weer Tempo meteorologico Dir Animale Dir Animale Bevolgd Nuvoloso Bewolkt Nuvoloso Mist Nebbia Mist Nebbia Symbool Symbolo Symbool Symbolo Vinderig Ventoso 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 Banana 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 Dopper Coraggioso Dopper Coraggioso Coraggioso Knop Intelligente Knop Intelligente Knop Intelligente Knop Intelligente Lucky Affortunato Lucky Affortunato Lucky Lucky Fortunato Lucky Fortunato Droog Asciutto Droog Asciutto Droog Asciutto Droog Asciutto Mistig Nebbioso Mistig Mistig Nebbioso Mistig Nebbioso Besneewd Nevoso Besneewd Nevoso Besneewd Nevoso Besneewd Nevoso Sonig Soleggiato Reizen Viajgo Reizen Viajgo Reizen Viajgo Reizen viaggio sneu presto sneu presto sneu presto sneu presto sneu mon pupazzo di neve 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 temperatur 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 knop intelligente knop intelligente lucky fortunato lucky fortunato droog asciutto droog asciutto mistig nebbioso mistig nebbioso besneeuwd nevoso besneeuwd nevoso zonnig soleggiato zonnig soleggiato reizen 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 viaggio snell presto presto snell presto sneu man pupazzo di neve sneu man pupazzo di neve temperatur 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 van mening zijn credere van mening zijn credere van mening zijn credere credere van mening zijn credere Calendario, colendor, calendario, colendor, calendario, fitz, ciclo, fitz, ciclo, fitz, ciclo. Ehrlich, onesto, Ehrlich, onesto, Ehrlich, onesto. Sub, la minestra, Sub, la minestra, Sub, la minestra. Sub, la minestra, Ober, cameriere, Ober, cameriere, Ober, cameriere. Classic, Classico, Classico, Classico. Classico, Classico, Zoneschijn, Luci del sole, Zoneschijn, Luci del sole, Zoneschijn, Luci del sole, Geluk, Fortuna, Geluk, Fortuna, Geluk. Fortuna, Geluk, Fortuna, Loper, Corridore, Loper, Corridore, Loper, Corridore. Calendario, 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 Fiets, Ciclo, Fiets, Ciclo, Eerlijk, Onesto, Eerlijk. Honesto, Soep, La minestra, Soep, La minestra, Soep, La minestra, Ober, Cameriere, Ober, Cameriere, Classico, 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 Zoneschijn, Luci del sole, Zoneschijn, Luci del sole, Geluk, Fortuna, Geluk, Fortuna, Loper, Corridore, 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 Regenachtig, Piovozo, Regenachtig, Piovozo, Regenachtig, Piovozo, Fabol, Favola, Fabol, Favola, Fabol. Heerlijk, Bello, Heerlijk, Bello, Heerlijk, Bello, Heerlijk, Bello, 13. Treacy, Bello, 13. tredici dertin tredici drago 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 sneu la neve sneu la neve sneu la neve sneu la neve bericht messaggio bericht messaggio bericht messaggio bericht messaggio maan luna maan luna maan luna maan luna gevaarlijk pericoloso gevaarlijk pericoloso gevaarlijk pericoloso gevaarlijk pericoloso regenachtig piovoso regenachtig piovoso fabo fabola fabo fabola fabola heerlijk bello heerlijk bello geboren nato geboren nato dertien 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 dredici draak drago draak drago sneeuw la neve sneeuw la neve bericht messaggio bericht messaggio maan luna maan luna gevaarlijk pericoloso gevaarlijk pericoloso vacanci vacanza vacanci vacanza vac所 vacanza vacanti vacanza rijst riso rijst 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 RISO WEDSTRIJD INCONTRO WEDSTRIJD INCONTRO WEDSTRIJD INCONTRO WEDSTRIJD INCONTRO Nodig uit INVITARE Nodig uit INVITARE Nodig uit INVITARE Nodig uit INVITARE REDEN RAGIONARE REDEN RAGIONARE REDEN RAGIONARE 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 ZOALS COME ZOALS COME ZOALS COME ZOALS COME KISHN SZEGLIERE KISHN SZEGLIERE KISHN SZEGLIERE KISHN SZEGLIERE FRITTA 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 APE VACANCI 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 RIZO RIJST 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 WEDSTRIJD INCONTRO WEDSTRIJD INCONTRO NODIG UIT INVITARE NODIG UIT INVITARE REDEN RAGIONARE RAGIONARE ZOALS COME ZOALS COME KISHN SZEGLIERE KISHN SZEGLIERE HODON TENERE HODON TENERE ASTIA FRETTA ASTIA FRETTA BEI APE BEI APE MANICHE MASCHIO MANICHE MASCHIO MANICHE MASCHIO MANICHE MASCHIO FORSAMELEN RACCOGLIERE FORSAMELEN RACCOGLIERE FORSAMELEN RACCOGLIERE FORSAMELEN RACCOGLIERE EI UOVO EI UOVO EI UOVO EI UOVO FOODEN ALIMENTAZIONE ALIMENTAZIONE FOODEN ALIMENTAZIONE FOODEN ALIMENTAZIONE FOODEN ALIMENTAZIONE Capitale Hovdstadt Capitale Hovdstadt Capitale Hovdstadt Capitale Wijk Quartiere Wijk Quartiere Wijk Quartiere Wijk Quartiere Bruciare Ferris Dipingere Ferris Dipingere Ferris Dipingere Ferris Dipingere Do Obiettivo Do Obiettivo Do Obiettivo Do Obiettivo Kerak Chiesa Kerak Chiesa Kerak Chiesa Kerak Chiesa Maniche Maschio Maniche Maschio Forzamelen Raccogliere Forzamelen Raccogliere Ei Uovo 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 Foden Alimentazione Foden Alimentazione Hovedstad Capitale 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 Wijk Quartiere Wijk Quartiere Brandwond Bruciare Brandwond Bruciare Ferf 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 Dipingere Dipingere Du Obiettivo Du Obiettivo Kerk Kiesa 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 Onthouden Rikorda Onthouden Rikorda Onthouden Rikorda Onthouden Rikorda Begroeten Salutare Begroeten Salutare Begroeten Salutare Begroeten Salutare Helder Luminosa Helder Luminosa Helder Luminosa Helder Luminosa Donker Buio Donker Buio Donker Buio Donker Buio Schien Schiare Schien Schiare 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 Schien Schiare Vergeten Dimenticare Vergeten Dimenticare Vergeten Dimenticare Vergeten Dimenticare Koningin regina laider capo laido capo laido capo capo Leider Capo Rechthook Rettangolo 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 Graf Tomba Graf Tomba Graf Tomba Graf Tomba Onthouden Ricorda Onthouden Ricorda Begroeten Salutare Begroeten Salutare Helder Luminosa Helder Luminosa Donker Buio Donker Buio Schien Schiare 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 Regina Koningin Regina Leider Capo Leider Capo Rechthook Rettangolo Rettangolo Graf Tomba Tomba Graf Tomba Turquie Tacchino Turquie Tacchino Turquie Tacchino Turquie Tacchino un altro mais mais honing miele honing miele honing miele honing miele blok blokkare blok blokkare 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 leggen posare lechen posare lechen posare lechen posare bauen costruire bauen costruire bauen costruire bauen costruire cont lato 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 brown marrone brown marrone brun brun marrone duidelijk chiaro duidelijk chiaro duidelijk chiaro duidelijk chiaro un altro un altro un altro maes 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 honing miele honing miele blokk blokkare blokkare leggen posare leggen posare bouwen costruire bouwen costruire kant lato kant lato brun marrone brun marrone duidelijk chiaro duidelijk chiaro nocht notte nocht notte nocht notte nocht brun famoso brun famoso brun famoso brun famoso links sinistra links sinistra links sinistra links sinistra recht dritto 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 ufficio durande durante durande durante durande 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 lontano lontano fer lontano fer lontano fer lontano no Oft nor lontano ter dir Nelle vicinanze Bezintwaardigheden bekijken Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Giro turistico Bezintwaardigheden bekijken Giro turistico Nacht Notte Nacht Notte Beroemd FAMOSO BEROEMT FAMOSO LINKS SINISTRA LINKS SINISTRA RECHT DRITTO RECHT DRITTO CANTOR UFFICIO CANTOR UFFICIO GEDURENDE DURANTE GEDURENDE DURANTE WEG LONTANO WEG LONTANO FER LONTANO FER LONTANO NABAIGELEGEN NELE VICINANCE NABAIGELEGEN NELE VICINANCE BEZIENSWAARDEGEDEN BEKÄKEN GIRO TURISTICO BEZIENSWAARDEGEDEN BEKÄKEN GIRO TURISTICO RONDE IL GIRO RONDE IL GIRO RONDE IL GIRO RONDE IL GIRO STALE FOR SUGGERIRE STALE FOR SUGGERIRE STALE FOR SUGGERIRE STALE FOR SUGGERIRE TURVIL MENTRE mentre sturen inviare sturen inviare sturen inviare indruk maak indruk maak indruk maak indruk maak indruk maak kaart kartolina on zichtkaart kartolina on zichtkaart Cartolina Ansichtcaart Cartolina Sporweg Ferrovia Sporweg Ferrovia Sporweg Ferrovia Sporweg Ferrovia Laten zien Mostrare Laten zien Mostrare Laten zien Mostrare Laten zien Mostrare Voorkant Davanti Voorkant Davanti Voorkant Davanti Voorkant Davanti Voelen Sentire Voelen Sentire Voelen Sentire Voelen Sentire Ronde Il giro Ronde Il giro Stealth for Suggerire Stealth for Suggerire Terwijl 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 Mentre Sturen Inviare Sturen Inviare Inviare Indruc Impressionare Indruc Maken Impressionare Anzicht Anzicht Cartolina Anzicht Cartolina Cartolina Spoorweg Ferrovia Spoorweg Ferrovia Laten zien Mostrare Laten zien Mostrare Voorkant Davanti Voorkant Davanti Voeren Sentire Voeren Sentire Nu al Già Nu al Già Nu al Già Nu al Già Forbèl lopen Passaggio Forbèl lopen Passaggio Forbèl lopen Passaggio Passaggio. Esame. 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 Arm. Povero. Povero. Arm. Povero. Arm. Povero. Fruch. Presto. Fruch. Presto. Fruch. Presto. Presto. Tegor. Tigre. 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 Omdat. Perqué. Omdat. Perqué. Omdat. Perqué. Perché. Asia. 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 Undecken. Scoprire. Undecken. Scoprire. Undecken. Scoprire. Heart. Nuo. Già. Nuo. Già. Passaggio. Tentamen. Esame. Arm. Povero. Arm. Povero. Fruch. Presto. Fruch. Presto. Tigre. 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 Omdat. Perchè? Omdat. Perchè? Asiè. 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 Undecken. Scoprire. Undecken. Scoprire. Heart. Cuore. Heart. Cuore. Island. Isola. Island. Isola. Island. Isola. Island. Isola. Island. Isola. Island. Isola. indiano indias indiano indias indiano historis storico historis storico historis storico historis storico sort Genere Lennon Prestare Lennon Prestare Lennon Prestare Lennon Prestare Bereichen Raggiungere Bereichen Raggiungere Bereichen Raggiungere Bereichen Raggiungere Elettronis Elettronico Elettronis Elettronico Elettronis Elettronico Elettronis Elettronico Aansluiten Collegare Aansluiten Collegare Aansluiten Collegare Aansluiten Collegare Door Attraverso Door Attraverso Door Attraverso Door Attraverso Bedrijf Actività commerciale Bedrijf Actività commerciale Bedrijf Actività commerciale Bedrijf Actività commerciale Eiland Isola Eiland Isola Indias Indiano Indias Indiano Historis Historico Historis Historico Sort Genere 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 Lenen Prestare Lenen Prestare Bereiken Elettronis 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 Elettronico Aansluiten Collegare Collegare Aansluiten Collegare Door Atraverso Door Atraverso Bedrijf Actività commerciale Bedrijf Actività commerciale cochen, cucinare, drinken, bere, drinken, bere, drinken, bere, drinken. Bere, betalen, pagare, betalen, pagare, verandering, modificare, verandering, modificare, verandering, modificare. Verandering, modificare, hond, cane, hond, cane. Mislukken, fallire. Mislukken, fallire. Mislukken, fallire. Mislukken, fallire. Nodigheven. Bisogno. Nodigheven. Bisogno. Bestellen. Ordine. Bestellen. Ordine. Bestellen. Ordine. Winkel. Negotio. Nogazio. Nogazio. VINCOL NEGOZIO RAMG SPAZIO RAMG SPAZIO RAMG SPAZIO RAMG SPAZIO COCON CUCINARE COCON COCINARE DRINKEN BERE DRINKEN BERE BETALEN PAGARE PAGARE VERANDERING MODIFICARE VERANDERING MODIFICARE HOND CANE HOND CANE MISLUKKEN FALLIRE MISLUKKEN FALLIRE NODIG HABVEN BISOGNO NODIG HABVEN BISOGNO BUSTELE BUSTELEN ORDINE BUSTELEN ORDINE VINCOL NEGOZIO VINCOL NEGOZIO RAMG SPAZIO RAMG SPAZIO GIO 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 LANGZAAM LENTO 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 VIEGTUIG AEREO VIEGTUIG AEREO VIEGTUIG AEREO VIEGTUIG AEREO RENS PARKIN GIO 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 Lele Ghiglio Moroct Mercato Moroct Mercato Moroct Mercato Moroct Mercato Rec Ricco Rec Ricco Rec Ricco Rijk Ricco Verkopen Windere Verkopen Windere Verkopen Verkopen Windere Meester Maestro Meester Maestro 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 Sterk Forte Sterk Forte Geel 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 Geelo Langzaam Lento Langzaam Lento Vliegtuig Aereo Vliegtuig Aereo Buitenland Buitenant Straniero Buitenant Straniero Straniero Buitenant Lele Guillo Guillo Lele Guillo Heel Mark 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 Imaginer Mark clear Mark Mark Mercato Mercato Rijk Maestro, Slim, Intelligente, Slim, Intelligente, Slim, Intelligente, Slim, Intelligente, A ritorno. È sonar. Protettario. È sonar. Protettario. È sonar. Protettario. È sonar. Proprietario. Yacht. Caccia. Yacht. Caccia. Yacht. Caccia. Fongst. Capturare. Fongst. Capturare. Fongst. Catturare. Fongst. Catturare. Or. Orecchio. Or. Orecchio. Or. Orecchio. Punt. Punt. Punto. Punt. Punto. Student. Studia. Studi. Studia. Studi Studia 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 Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Start Coda Start Coda Start Coda Start Coda Slim Intelligente Slim Intelligente Terugkeer Retorno Retorno Eigenaar Proprietario Eigenaar Proprietario Jacht Caccia Jacht Caccia Fangst Catturare Fangst Catturare Or Orecchio Or Orecchio Punto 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 Studi Studia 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 Overleving Supervivenza Overleving Supervivenza Start Coda Start Coda Sammen Insieme Samen Insieme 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 Samen Insieme Verliezen Verdere Verliezen Verdere Verliezen Verdere Verliezen Verdere Veilig Sicuro Veilig Sicuro Veilig Sicuro Veilig sicuro dumer costoso dumer costoso dumer costoso dumer costoso for the health meta for the health meta for the health Metà Communicare Verhuizing Mossa Verhuizing Mossa Mossa Verhuizing Mossa Vraag Domanda Vraag Domanda Vraag Domanda Vraag Domanda Debole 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 A Buon Mercato Samen Insieme Samen Insieme Verliezen Perdere Verliezen Verdere Veilig Sicuro Veilig Sicuro Duur Costoso Duur Costoso For the half Metà For the half Metà Communicare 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 Verhuizing Mossa Verhuizing Mossa Vraag Domanda Vraag Domanda Zwar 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 Debole Zwar Debole Salvare Cauda Freddo Cauda Freddo Cauda Freddo Cauda Freddo Planète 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 Stasera. Cielo. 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 Geld. I soldi. Geld. I soldi. Geld. I soldi. Geld. I soldi. Lijken. Sembrare. Lijken. Sembrare. Lijken. Sembrare. Sembrare. Kind. Ragazzo. Kind. Ragazzo. Kind. Kind. Ragazzo. Kind. Ragazzo. Geledon. Fa. Geledon. Fa. Geledon. Fa. Geledon. Fa. Been. Been. Gamba. Been. Gamba. Been. Gamba. Opslaan. Salvare. Opslaan. Salvare. Koude. Koude. Freddo. Koude. Freddo. Planete. Pianeta. Planete. Pianeta. Vanafond. Stasera. Vanafond. Stasera. Hemel. Cielo. Hemel. Cielo. Geld. I soldi. Geld. I soldi. Lijken. Sembrare. Lijken. Sembrare. Kind. Ragazzo. Kind. Ragazzo. Gleden. Fa. Gleden. Fa. Been. Gamba. Been. Gamba. Riks. Impostato. Riks. Impostato. Riks. Impostato. Riks. Impostato. Mett. Appena. Mett. Appena. Mett. Appena. Appena. Doon. Spingere. Doon. Spingere. Doon. Spingere. Doon. Spingere. Telescope. Telescopio. Telescope. Telescopio. Telescope. Telescopio. Narbeneden. Giù. Narbeneden. Giù? Naar beneden. Giù? Naar beneden. Giù? Speelgoed. Giocattolo. Speelgoed. Giocattolo. Speelgoed. Giocattolo. Aarde. Terra. Aarde. Terra. Aarde. Terra. Aarde. Terra. Blauw. Blue. Blauw. Blue. Blauw. Blue. flotter galleggiante buiten al di fuori buiten Al di fuori. Bouton. Al di fuori. Reks. Impostato. Reks. Impostato. Met. Appena. Met. Appena. Doven. Spingere. Doven. Spingere. Telescop. Telescopio. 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 Naar beneden. Giù. Naar beneden. Giù. Speelgoed. Giocattolo. Speelgoed. Giocattolo. Aarde. Terra. Aarde. Terra. Blau. Blu. Blau. Blu. Flotter. Galleggiante. Flotter. Galleggiante. Bouton. Bouton. Al di fuori. Bouton. Al di fuori. Space shuttle. Space shuttle. Space shuttle. Space shuttle. scatola fremd strano fremd strano fremd strano fremd strano sacht marbido sacht marbido sacht marbido volk nuve volk nuve volk nuve vat danno vat danno vat danno percento luce licht luce licht luce licht luce vat bianca vat bianca vat bianca springen saltare springen saltare springen saltare springen saltare eigen proprio eigen proprio eigen proprio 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 ruimteschip space shuttle ruimteschip space shuttle vreemd strano vreemd strano zacht morbido morbido sacht morbido volk nube volk nube quat danno quat danno pot enden du LICHT WIT SPRINGEN SPRINGEN EIGEN GROND TERRA GROND SPECIAL SPECIAL FLYGER FLYGER AQUILONE FLYGER AQUILONE OOK HANKE OOK HANKE OOK HANKE OOK HANKE ANDERS ALTRO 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 CIRCHIO CIRCHIO CIRCLE CIRCHIO CIRCLE CIRCHIO SPOTPRINT CARTONE ANIMATO SPOTPRINT CARTONE ANIMATO SPOTPRINT CARTONE ANIMATO VERBERGEN NASCONDERE VERBERGEN NASCONDERE VERBERGEN NASCONDERE VERBERGEN NASCONDERE ROTS ROATS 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 Rots Rots Schaar Forbiti Schaar Forbiti Schaar Forbiti Schaar Forbiti Grond Terra Grond Terra Special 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 Vlieger Aquilone Vlieger Aquilone Ook Hanke Ook Hanke Anders Altro Anders Altro Circo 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 Spotprint Cartone Animato Spotprint Cartone Animato Verbergen Nascondere Verbergen Nascondere Rots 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 Scha Schaar Forbiti Schaar Forbiti Zouken Cercare Zouken Cercare Zouken Cercare Zouken Cercare Bedelen Bedelen Elemosinare Bedelen Elemosinare Bedelen Elemosinare Elemosinare Gemiddelde Significare Geamedelde Significare E Significare Significare Ge欸 Significare Passport Passeporto Passport Passeporto Passport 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 Eenzaam Solitario Cortes Febbre Cortes Febbre Cortes Febbre Cortes Febbre Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Boord Tavola Boord Tavola Boord Tavola Boord Tavola Vloeibaar Kikola Vloeibaar Kikola Vloeibaar Vloeibaar Kikola Gebeuren Acadere Gebeuren Accadere Gebeuren Accadere Gebeuren Accadere Zoeken Cercare Zoeken Cercare Bedelen Elemosinare Elemosinare Bedelen Elemosinare Gemiddelde Significare Gemiddelde Significare Passport Passporto Passport Passporto Eenza Eenzaam Solitario Eenzaam Solitario Cortes Febbre Cortes Febbre Geneskunde Medicina Geneskunde Medicina Boord Tavola Tavola Boord Tavola Vloeibaar Kikola Vloeibaar Kikola Gebeuren Acadere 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 Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Grappig Divertente Grappig Divertente Grappig Divertente Grappig Divertente Favorite Preferito Favorite Preferito Favorite Preferito Favorite Preferito Charakter Personaggio Caracter Personaggio Character Personaggio Coratto Taglio di Capelli Coratto Taglio di Capelli Coratto Taglio di capelli Marceerstift Marcetore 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 Macatore Mascotte Porta fortuna Mascotte Porta fortuna Mascotte Porta fortuna Porta fortuna Juichen Ralligrare Juichen Ralligrare Juichen Ralligrare Juichen Ralligrare Evenement Evento Evenement Evento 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 Scuotere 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 Gedicht Poesia Gedicht Poesia Grappig Divertente Grappig Divertente Favoriete Preferito Favoriete Preferito Carakter Personaggio Carakter Personaggio Capso Taglio di capelli Capso Taglio di capelli Markeerstift Marcatore Markeerstift Marcatore Mascotte Porta fortuna Mascotte Porta fortuna Juichen Rallegrare Juichen Rallegrare Evenement Evento Evenement Evento Schuiden Schuiden Scuotere Schuiden Schuotere Vrouw Molle Vrouw Molle Vrouw Molle Vrouw Molle Longs, lungo, longs, lungo, longs, lungo. Importante, zomber, senza, zomber, senza, zomber, senza, zomber, senza, zomber. Senza, gehoorzamen, obbedire, gehoorzamen, obbedire, gehoorzamen, obbedire. Verslag doen van rapporto. Verslag doen van rapporto. Verslag doen van rapporto. Verslag doen van rapporto. Veiligheid. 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 Sicurezza. Veiligheid. Sicurezza. Elektris. Elektrico. electrico angolo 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 Gevol Astuce Gevol Astuce Gevol Astuce Gevol Astuce Vrouw Molle Vrouw Molle Langs Lungo Langs Lungo Belangrijk Importante Belangrijk Importante Zonder Senza Zonder Senza Gehoorzamen Obedire Gehoorzamen Obedire Verslag doen van Rapporto Verslag doen van Rapporto Veiligheid Sicurezza Veiligheid Sicurezza Elektris Elektris Elektrico Elektris Elektrico Boek Angolo Boek Angolo Gevol Astuce Gevol Astuce Feit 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 Slaperig Assonato Verkeer Traffico Verkeer Traffico Verkeer Traffico Verkeer Traffico Bestuurder Autista Bestuurder Autista Bestuurder Autista Bestuurder Autista Voertuig Vehcolo Voertuig Vehcolo Voertuig Vehicolo Voertuig Vehicolo Weinig Pochi Weinig Pochi Weinig Weinig Pochi Laten vallen Far cadere Laten vallen Far cadere Laten vallen Far cadere Laten vallen Far cadere Rook Fumo Rook Fumo Rook Fumo Rook Fumo Geheel Totale Geheel Totale Geheel Totale Geheel Totale Vol Pieno Vol Pieno Vol Pieno Vol Pieno Feit Fatto Feit Fatto Slaperig Assonnato Slaperig Assonnato Verkeer Traffico Verkeer Traffico Bestuurder Autista Bestuurder Autista Voertuig Vehicolo Voertuig Vehicolo Weinig Pochi Weinig Pochi Laten vallen Farcadere Laten vallen Farcadere Rook Fumo Rook Fumo Geheel Totale Geheel Totale Vol Pieno Vol Pieno Echt Vero Echt Vero Echt Vero Echt Vero Tondiarts Dentista Tondiarts Dentista Tondiarts Dentista Bom Albero Bom Albero Bom Albero Bom Albero Ertudun Importa Ertudun Importa Ertudun Importa Ertudun Importa Horen Sentire Horen Sentire Horen Sentire Horen Sentire Adviser Consiliare Adviser Consiliare Adviser Consiliare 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 Afwezig Assente Assente Afwezig Assente Afwezig Assente Afwezig Assente Zeer Dolorante Zeer Dolorante Zeer Dolorante Zeer Dolorante Cheo Gola Cheo Gola Cheo Gola Cheo Gola Kisspein Mal di denti Kisspein Mal di denti Kisspein Mal di denti Kisspein Mal di denti Echt Vero Echt Vero Tonniarts Dentista Tonniarts Dentista Boom Albero Boom Albero Ertudun Importa Ertudun Importa Horen Sentire Horen Sentire Adviseren Consigliare Consigliare Afwezig Assente Afwezig Assente Zeer Dolorante Zeer Dolorante Cheo Gola Gola Cheo Gola Gola Kisspein Mal di denti Kisspein Mal di denti B Grazie a tutti